Alla vigilia, quella travagliata città di Messina era stata etichettata come una gara ricca di marcature. Di gol, invece, soltanto uno, ma tanto, tantissimo spessore tecnico in entrambi gli schieramenti, che ha regalato una delle partite più belle ed emozionanti degli ultimi tempi agli oltre 1.000 spettatori che hanno preferito il Dinoliotta al divano di casa. I gialloblu, orfani del tecnico Pippo Romano appiedato dal giudice sportivo dopo la gara contro il Ribera, scendono in campo con un 4-3-3 che vede il ritorno di Pasca tra i titolari. Di fronte al Città di Messina dell'ex Tiscione, applaudito al suo ritorno a Licata, venuto a Licata in assetto offensivo con il tridente formato da Citro, Saraniti e appunto Filippo Tiscione. Ci mettono appena 60 secondi gli ospiti a farsi vedere pericolosamente grazie a Citro che pennella dalla destra un pallone che viene malamente mandato alto da Saraniti. Il Licata risponde al quarto con Grillo che dai 20 metri calcia a rete, ma una deviazione regala soltanto un corner. Al minuto 18 ghiotta occasione per gli ospiti a causa di un errato disimpegno difensivo che mette Asensio in condizione di calciare un rigore in movimento, ma il tiro strozzato finisce a lato. Al 25esimo bel duetto tra Scopelliti e Vitale con il classe 1993 che dal limite spara alto. A cavallo della mezz'ora emozioni su entrambi i fronti. Prima Tiscione impegna severamente Valenti con un bolide su punizione, poi è il turno di Riccobone che di testa, non il suo fondamentale migliore, riesce a superare Viscuso, ma salva il risultato l'intervento del portiere Di Salvia che con l'aiuto del palo nega la gioia dell'ottavo gol personale all'attaccante gialloblu. Il duello tra i due si rinnova 10 minuti più tardi, ma è ancora il portiere messinese ad opporsi bene ad una conclusione dalla distanza. Primo tempo che si conclude senza reti. Nei secondi 45 minuti, primo squillo di Zaminga che da lontano trova attento Di Salvia. Al 53esimo, Città di Messina che sfiora soltanto la gioia del gol con Saraniti, che con una conclusione al volo trova le dita di Valenti che deviano la sfera sulla traversa senza oltrepassare la linea di porta sul rimbalzo. Pochi secondi dopo, ancora Saraniti ci riprova, ma è bravo il portiere gialloblu a dire ancora di no. Al 60esimo è la volta di Capitan Grillo che dai 25 metri calcia di destro sfiorando il palo alla destra di Di Salvia. 3 minuti più tardi, punizione da posizione defilata di Citro che con il mancino coglie la parte superiore della traversa. Al 65esimo ci prova Tiscione dal vertice sinistro dell'area di rigore, ancora bravo Valenti. Al 75esimo sfiora il gol il neoentrato Sahani che di testa anticipa Di Salvia ma manda fuori. All'82esimo l'episodio che decide la gara. Corner battuto da Grillo, svetta Sahani di testa, ma D'Angelo si oppone con il braccio. L'arbitro non può fare altro che fischiare. Dal dischetto si presenta il capitano Fabrizio Grillo che non si lascia tradire dall'emozione e freddamente supera Di Salvia indirizzando la sfera all'incrocio dei pali. La gara si conclude praticamente qui. La reazione del Città di Messina non arriva e il Licata festeggia altri 3 punti che lo portano al sesto posto in classifica.